la follia non so più chi sono è sparito anche il mio tono sono ormai un essere silenzioso che nel buio cerca di trovare qualcosa di prezioso ma io non trovo proprio nulla nella mia ombra ed ecco che sempre più scivolo nella penombra è strano sentirsi così e far fatica a dir di sì perché in fondo se uno non sta bene che colpa ne ha significa che è sbagliato il gene è tutta una questione di logica la follia si sa ha una base biologica ma nonostante tutta questa base scientifica la follia è un'arte magnifica solo i folli colgono il vero gli stolti sono troppo impegnati a seguire l'ordine il lavoro la scuola e il clero la pazzia non è una malattia è puro genio e sregolatezza e ogni tanto per calmarsi ha bisogno di un pizzico di dolcezza